Benvenuti, benvenuti, benvenuti in una nuova live di Reni Toons. Benvenuti, benvenuti a tutti, buongiorno, buongiorno, sono le ore 11 e un minuto qui a Roma. È una giornata che c'è un bel sole, devo dire c'è un bel sole fuori. Oggi è San Valentino, 14 febbraio 2024, è un mercoledì. Quindi buon San Valentino a tutti, auguri a tutte le coppie che oggi festeggeranno. Mia moglie è al lavoro, io ne approfitto un attimino di un'oretta libera per fare una live parlando di cartoni animati, riviste, fumetti e chi più ne ha più ne metta riguardo a questo argomento. Allora, sono qualche giorno, 2 o 3 giorni, che ho visto sia su Facebook che diciamo su internet e anche su qualche altro social, devo dire la verità, che sta girando un'immagine che ha catturato la mia attenzione. Ok? Allora, parliamo sempre di un editore molto famoso che si sta, diciamo, diffondendo negli ultimi anni grazie a, diciamo, delle riviste. Loro già facevano tante riviste, però negli ultimi anni hanno fatto qualcosa dedicato al mondo degli anni 80, 90 e primissimi anni 2000, ok? Quindi diciamo si sta facendo conoscere anche nell'ambiente tra virgolette retro, chiamiamolo così. E quindi in attesa poi del 20, quando uscirà diciamo, il nuovo numero di Anime Cult, beh, sappiate che io ho visto una immagine che adesso vi faccio vedere. Eccola qui, questa è una immagine Japan Magazine, ok? Sprea Editori, e questa immagine dice tutto su quello che voglio fare io oggi insieme a voi. Allora, questa è un'immagine con un logo iconico degli anni 90, una rivista, diciamo secondo me, dal mio punto di vista, la primissima fanzine che venne distribuita in edicola in Italia, primissimi anni 90, se non erro, o addirittura 89, ma adesso andremo a vedere. Allora, io vi dico che sono sicuro al 100% di avere tutti i vecchi numeri di Japan Magazine, solo che andando a cercare nella mia libreria, purtroppo non ho trovato tutti i numeri, ne ho trovati alcuni che adesso andremo a sfogliare insieme. Io questa rivista, diciamo, la prima volta l'ho acquistata in edicola, è uscita, e me lo ricordo benissimo, in estate, stavo a Lavinio, ho visto questa rivista, il primo numero lo vedremo, non so se ce l'ho qui, adesso vediamo, ma non so se sta qui da qualche parte il primo numero. Comunque me lo ricordo che c'erano i Cavalieri dello Zodiaco in copertina. All'epoca, quando è uscita questa rivista, erano da pochissimo usciti in Italia i Cavalieri dello Zodiaco, un anime, e io continuo a chiamarli cartoni animati, ma diciamo i tempi vogliono che io li chiami anime, un anime basato sulle gesta di alcuni cavalieri di Atena che dovevano appunto diciamo difendere la loro dea. Tutto inizia addirittura con un torneo per aggiudicarsi l'armatura d'oro di Sagitter, il Sagittario, ma poi vedremo più avanti, si evolverà la storia, sarà tutto fuorché un torneo a chi è il migliore, ok? Però non dobbiamo parlare dei Cavalieri dello Zodiaco, non dobbiamo parlare di È quasi magia Johnny, Kimaguro Orange Road, non dobbiamo parlare neanche di All'arrembaggio, se vogliamo, lì, non dobbiamo parlare né di Cristina D'Avena né di City Hunter, One Piece all'arrembaggio, ma dobbiamo parlare di questa rivista e questo logo che hanno fatto la storia. Allora, innanzitutto facciamo una cosa, guardate, datemi
datemi un secondo che io mi sono anche organizzato. Allora, guardate, noi la immagine di Japan Magazine la mettiamo piccolina qui e questo è il nuovo numero che dovrà uscire a breve, ok? Allora, entriamo proprio nel vivo di questa live. Come vedete mi sbrigo subito ad entrare nel vivo delle live senza fare un'introduzione troppo lunga. Allora, io ho, diciamo, trovato questo, non è tantissimo, perché Japan Magazine ci ha accompagnato per tanto tempo. Japan Magazine ha cambiato anche di formato, come vedremo. Ciao Andrea, benvenuto. Diciamo che ci ha accompagnato per tanto tempo e quindi i numeri sono veramente tanti. Tra l'altro vedete, io ho anche dei doppioni, vedete? Allora andiamo ad aprire questa bustina per vedere se dentro c'è il fatidico numero 1 che vi ho raccontato, perché qui sono tre numeri qua dentro. Allora, io mi ricordo che l'avevo conservati molto bene, ma secondo me può darsi pure che stanno su in soffitta alcuni numeri, perché purtroppo per motivi di spazio io qui ho tantissime riviste. Vedete, mo mi si rompe pure sta bustina, mannaggia. Allora, no, questo assolutamente non è il numero 1, però vedete la mu. Allora, qui c'è il mistero della pietra azzurra in copertina. Mannaggia, mi sa che il numero 1, ma che non lo so, non li trovo. E qui c'è, questo è City Hunter, ok? Allora, però no, non lo vedo io il numero 1. Ah, forse no, questi sono i 5 samurai. Mannaggia, vedete? Vedete il logo storico? Allora, vedete il logo storico pure qui? Poi il logo che è stato preso lì, beh, non so neanche, vedete, questa era la nuova edizione più grande di Japan Magazine. Adesso vedremo. Vedete, Utena, Japan Magazine, Pat Labor. Ciao Renato Mirko! Mirko mi saluta. Ciao Mirko. Michele, buongiorno. Buongiorno Michele. Il mistero della pietra azzurra è un capolavoro bellissimo, preso diciamo, liberamente tratto da Giulio Verne, 20.000 leghe sotto i mari. C'è il capitano Nemo, c'è Nadia, la figlia, insomma, ci sono tutte le avventure. Allora andiamo a questo punto, guardate che è una cosa. Guarda, questo è il mensile numero 2. Andiamo a vedere per esempio questo. Questa è una Japan Collection, vedete? Mensile numero 2 e c'è scritto Japan Collection, perché questo, tra l'altro, ti davano anche queste sono adesive, vedete? Ti voglio bene, sono degli adesivi che ti davano insieme. Guardate, ogni mese in edicola Japan Film Cartoon, i cartoni più belli made in Japan a sole lire 14.900. Allora, ovviamente ci levavano la prima pagina e mettevano direttamente l'indice. Pronti, partenza e via. Guardate l'oroscopo fatto con i cavalieri dello zodiaco, i cavalieri d'oro a guardia delle 12 case dello zodiaco. Guardate che spettacolo. Questo è Japan Magazine. Ovviamente qua non posso risalire, ma mi sa che era gli anni 90. Vediamo un po' qua. Allora, qua c'è sta, 91, questo è del 91. Ok? Guardate l'oroscopo con i cavalieri dello zodiaco. Ok? Oh, questi loro si riconosceranno benissimo. Japan contro Jalapas, la Jalapas Band. La Jalapas Band ha cominciato ad avere successo su Italia 1 con Mai dire Banzai, poi fecero Mai dire Gol e il successo fu planetario. Da Mai dire Gol fecero Mai dire Lunedì, e poi da lì tantissime loro collaborazioni. Loro stanno in regia, parlano, introducono dei personaggi, ma raramente si mostrano. Ok? Io mi riferisco al trio
Jalapas Band, ok? Guardate questo articolo spettacolare di Japan Magazine dedicato alla Jalapas Band, quando presentava Mai dire Banzai, ok? Un articolo su Galaxy Express 999. I Cavalieri dello Zodiaco, i Cavalieri dello Zodiaco. No, la copertina non era adesiva. La copertina non è adesiva. Però aprendo la copertina, qui dietro la prima pagina, questi sono due adesivi grossi che si possono staccare, ok? Quindi non è la copertina a essere adesiva, attenzione. Quindi siamo arrivati, diciamo, a Galaxy Express 999. Guardate che belle che erano queste pagine di storia, oramai sono pagine di storia, perché questo Japan Magazine, ecco, e qui c'è È quasi magia Johnny, un articolo dedicato a Kimaguro Orange Road. Vedete Sabrina la fata padrone in tutte queste immagini, ok? Madoka, nome originale. Se ti va, sei invitato nel canale Telegram della Tana del Panda, ma anche su Discord. Io ho i miei canali Telegram, tra l'altro adesso si sono uniti anche quelli di alcuni amici di TikTok, e quindi io già ne gestisco, mi pare, 15 o 20 di canali Telegram miei. Poi ci sono quelli degli amici. Ovviamente io faccio parte di Luke74 Channel, faccio parte del canale di Davide Gatti, faccio parte del canale di Giusimo 89, quindi faccio parte di talmente tanti canali, però mi fa piacere, come no? Se vuoi, allora mandami il link, magari in qualche modo, e io ci vengo. Vabbè che Tana del Panda, ma non è che già ci sto, mo dopo do un'occhiata. Aspetta, io ce l'ho aperto pure qua. Vediamo un po'. Che è un canale privato? La Tana del Panda. Ce l'ho qui direttamente. La Tana del Panda, eccolo qua. L'ho trovato. Mi sono unito. Ok? Mi sono unito. Ah, ma siamo 5, compreso me? Domanda, è nato adesso questo gruppo? La Tana del Panda, mi confermi? Andatevi a iscrivere, basta che aprite Telegram in alto, c'è la ricerca, cercate la Tana del Panda e così ci divertiamo un po' su questo canale. Ok? Io mi sono iscritto a questo canale, si chiama La Tana del Panda. Ci sono ovviamente un panda e un bambù, un simbolo di un bambù. Ok? Così ho fatto pure un po' di pubblicità a quest'altro canale. Andiamo avanti. Ah, vedete i quiz a premi. E che se li scorda i quiz a premi? E qui si doveva, vedete, qua ci sono i Cavalieri dello Zodiaco, Lady Giorgi quando era bambina. Troppe cose ci stanno qua, troppi ricordi, troppi. Oh, un bel articolo su Lady Oscar, protagonista durante la rivoluzione francese, ok? Insieme a Maria Antonietta. Ho sbagliato gruppo, quindi ora l'abbandono subito sto gruppo. Allora dimmi qual è? Allora lascia il gruppo. Dimmi come, Renato, ti mando il link in privato su Telegram. Ok, mandami il link in privato, allora vuol dire che è un gruppo privato. Allora quello che ho detto prima non vale, perché se mi manda il link in privato vuol dire che è un gruppo privato. Ok? Continuiamo a guardare intanto su Japan Magazine. Vediamo, parliamo della rivoluzione francese di Lady Oscar. Oh, Cucador, Arapao o Cuor di Panna? Allora, all'epoca, diciamo questo è già un po' successivo, perché all'epoca di Drive-In, diciamo c'era questa distinzione tra i Cucador, gli Arrapao e i Cuori di Panna. Vedete? E questa è Jessica Rabbit dal film Chi ha incastrato Roger Rabbit. Ok? Questi sono gli Swatch, questi orologi. Sono gli Swatch.
Mamma mia, che spettacolo. Poi andiamo avanti, guardate qua sopra chi c'è. Ecco, ve lo avvicino che se la telecamera lo mette a fuoco, questo è lui, è l'unico inimitabile Giovanotti. Perché sta telecamera non mette a fuoco in automatico? Allora, andiamo avanti. Kay Sandwick. Personaggi made in Japan. Guardate che bell'articolo. Ovviamente viene menzionata anche Gem e Holograms. Il mio nome è Gem. Oh, qua c'è un bel poster dei 5 samurai. 5 samurai per difendere la pace. Questi siamo noi samurai. 5 samurai. E qua ci sono le videocassette a cartoni animati e Masumi Kurumada in questa pagina. Che spettacolo, sfogliare Japan Magazine. Guardate, poi ci sono anche dei fumetti made in Italy, in questo caso raffiguranti un fumetto dei Cavalieri dello Zodiaco. Questo era tutto made in Italy, Andiamo avanti, guardate che spettacolo. Guardate, tutto il fumetto dei Cavalieri dello Zodiaco. Spettacolo, Sirio il dragone. Eccolo. Rispondiamo, mi scrive, oh, è tutto live, è tutto in tempo reale. Abbiamo risposto anche a Mirko il Panda su Telegram e intanto vi faccio vedere questo fumetto tutto italiano. Allora, la tana del panda. Ok, ho trovato 45 membri. Ok, grazie di avermi unito al gruppo, Guardate, io ve li faccio vedere questi fumetti. Anni 90, qui parliamo del 1990-91, quegli anni lì, 92, Guardate che spettacolo. Io devo trovare dove stanno tutti i miei Japan Magazine, perché questi sono pochissimi rispetto alla collezione che io ho da parte. Oh, e qua c'è l'armatura del Capricorno, l'armatura del Capricorno. L'armatura del Capricorno. Tutti, diciamo, le specifiche, i dettagli di questa armatura di Capricorn. Oh, la fiera del bambù, qui ci stavano tutti gli annunci di vendita a scambio di materiale inerente. Vedete qua? Vendo Atari 130 XE. Drive per Atari, MSX, cerco Atari, audiovisivi, videoregistratore Hitachi, Sony, giradischi, 150.000 lire. Chi offre di più? Vendo Honda 125 CBX, vendo Honda XL600 motocicli. I messaggi, vabbè, l'editoria, cerco fumetti. Mannaggia, oh. E poi c'è la posta del drago, Dragon Mail. Vedete, la posta del drago da, da tantissimi. Ciao Fairy King. Dal primo numero c'era la posta del drago, Dragon Mail. Questa è sempre la posta del drago, cioè diciamo in questa rubrica
venivano messe anche delle immagini, Mister Mulino Bianco, Barilla, i vostri disegni, e questi sono i disegni che venivano inviati dai lettori della rivista stessa. All'epoca non c'era internet, io in questo periodo, quindi primissimi anni 90, neanche gestivo la BBS, e quindi qui finiva questo numero, e come vedete qua ci sono altri 4 adesivi, 1, 2, 3, 4 adesivi molto grandi, perché ogni adesivo è mezza pagina della rivista. Infatti vedete, anzi no, queste sono cartoline, vedete, che si potevano affrancare, francobollo. Molti dei ragazzi moderni neanche sanno più che cos'è un francobollo o una cartolina postale, come in questo caso. Comunque qua c'è tutto l'indice di quest'altro numero. Vi ricordo che questa è una Japan Collection, quindi ci sono 3 numeri qui dentro, ok? I Cavalieri dello Zodiaco sono diventati dei robottini, vedete? Quando erano appena usciti degli action figure dei Cavalieri dello Zodiaco. Qui è tanta storia, con Japan Magazine è tanta storia, tanta storia. Guardate, parola d'ordine: riciclo. Un'altra conquista femminile. Diavolerie giapponesi. Incredibili nuovi servizi pubblici dell'azienda di poste e telecomunicazioni giapponesi. Oh, guardiamo un altro anime che ha fatto la storia, secondo me, cioè per quelli come me degli anni 70, nati a suon di Goldrake, Mazinga, più in là anche Jet Robot, noi siamo tutti molto affezionati. Capitan Harlock, Capitan Harlock, Capitan Harlock. Questo è il pirata tutto nero, un bell'articolo pieno di immagini a colori. Voi non potete capire in quegli anni che cosa voleva dire avere per le mani una rivista del genere, piena zeppa di immagini a colori dei nostri cartoni animati giapponesi preferiti. Allora, all'epoca, facciamo un po' un salto indietro nel tempo, in edicola si trovava più che altro materiale americano, quindi supereroi Marvel, DC Comics, i vari Superman, anche materiale dedicato a Dylan Dog o a Martin Mistere, e poi c'era la Disney che la faceva da padrone con Topolino in tutte le salse, ok? Ma era difficilissimo trovare del materiale riguardo al Giappone, ai cartoni animati giapponesi e ai personaggi o diciamo alle star del sollevante, quindi giapponesi. Robotech, guardate Robotech, levo pure le dita così vedete meglio queste immagini. Io spero che sia abbastanza a fuoco, perché la luce c'è, ce n'è parecchia, quindi io devo sempre decidermi a passare a Windows 11 da questo Windows 7 che mi sta pian piano abbandonando. Io vi sto facendo, stiamo sfogliando insieme un Japan Magazine Collection del 1991, non solo Jap, vedete, e qui anche di libri sul Giappone, altri libri, la musica, oh, Ninja Boy e il mistero della pietra azzurra, simbolo storico di Italia 1, guardate, non so se lo metto, e qui Junior TV con la J, perché adesso l'hanno ripreso questo logo e hanno scritto Junior con la I, quindi quello è Junior TV, questo era Junior TV, ok? Quindi Capitan Harlock, un pirata tutto nero che per strada ha solo il ciel, esatto.
Oh, guardate che belle immagini del mistero della pietra azzurra. Guardate. È il mistero della pietra azzurra. Il mistero. Bellissima sigla di Cristina D'Avena. Quiz a premi. Quiz a premi, non poteva mai mancare. E i vostri disegni, i disegni dei lettori. C'erano lettori anche molto bravi. Guardate questo Lupin e Giken, come sono fatti bene. Poi qui si riconosce ovviamente l'incantevole Crimi. Questo è Sirio il dragone col maestro dei cinque picchi. Il maestro è la sua fidanzata. Qui è Goku, che era, diciamo, in quel periodo, da poco è arrivato sulle reti Fininvest, Dragon Ball, che ancora persiste, viene trasmesso in continuazione. Guardate anche questi robot, questi altri protagonisti disegnati a mano come si poteva all'epoca e inviati alla redazione di Japan Magazine. Kate and Julie and Kate and Julie. Guardiamo un bellissimo poster di Cara Dolce Kyoko. Questo dovrebbe essere ispirato all'ultimo episodio, quando Godai riesce a coronare il suo sogno di stare insieme a Kyoko, e questa è un'immagine del loro figlio. Guardate che bello questo poster. Cara Dolce Kyoko. E qua c'è un fumetto tutto italiano dedicato ai Cavalieri dello Zodiaco. Questo è Sirio il dragone, quando aveva il tatuaggio del drago, che stava svanendo e che poi ricompare quando lui riesce ad acquisire, mi sembra, il settimo senso. Ma purtroppo sono passati tanti anni, io poi non l'ho più rivista questa serie di cartoni animati. Lui riesce ad opporsi quando acquisisce il settimo senso, mi sembra proprio, e riesce a sconfiggere il Cavaliere d'Oro. Questo colpo qui mi ricorda tanto uno dei colpi di Ken il Guerriero. Quindi erano un po' tutti, si prendevano le idee uno con l'altro. Excalibur. Non era neanche disegnato tanto male questo fumetto, attenzione. Ed ecco il maestro dei cinque picchi, il padrone dell'armatura della bilancia. Non so se vi sto annoiando facendovi vedere delle riviste così vecchie, non lo so quanto potrà interessare. Vedete, quando il drago si sprigiona riesce a sconfiggere anche un Cavaliere d'Oro. Vedete? E qua c'è un articolo dedicato alle voci dei cartoni, i doppiatori. Devo riuscire a sistemare questa telecamera. Ken il Guerriero, Okuto no Ken. Guardate, dopo l'incantevole Crimi, che io sono un appassionato dell'incantevole Crimi Mami, Ken il Guerriero è la mia seconda serie preferita. La so a memoria tutto quanto, Ken il Guerriero, che bisogna fare. Le vostre classifiche, andiamo a vedere un po' i cartoni più seguiti. Al primo posto i Cavalieri dello Zodiaco, secondo posto Sabrina di Quasi Magia Johnny, terzo Kate and Julie Kate and Julie, quarto posto Nadia del Mistero della Pietra Azzurra, quinto posto Kyoko, Cara Dolce Kyoko, 6 Le tre sorelle di Occhi di Gatto, settimo posto per Lupin terzo Gigan e Gemon, solo ottavo posto per Ken il Guerriero,
Lynn e Bart. Nono posto per Lotti, tutti in campo con Lotti, il giocatore di golf. E poi al 10° posto Chobin, il principe delle stelle. I personaggi più amati sono Seiya dei Cavalieri dello Zodiaco, Nadia del Mistero della Pietra Azzurra, Kyoko di Cara Dolce Kyoko, Johnny di È quasi magia Johnny, poi ci sono le tre sorelle di Occhi di Gatto, Chobin il principe stellare, Lotti di Tutto in campo con Lotti, 8° posto per Giorgi, di Giorgi, 9 c'è Goku per Dragon Ball e al 10° c'è Ninja Boy. E poi qui sempre c'è la fiera del bambù, e poi la posta del drago. Vedete? Mai scorderai. Siamo alla fine del XX secolo. Siamo alla fine del XX secolo. Il mondo intero è sconvolto dall'esplosione atomica. Sulla Terra gli oceani erano scomparsi e le pianure avevano l'aspetto di desolati deserti. Tuttavia la razza umana era sopravvissuta. 5 samurai per difendere la pace, questi siamo noi. Ed ecco l'editoriale di Japan Magazine. Andiamo a vedere se c'è scritto questo di quando è. E questo è sempre nel 1991 ed è di Natale, perché qui ti regalano gli adesivi di Natale. Vedete? Questi sono gli adesivi di Natale. Fate uno screenshot se volete, dovrebbe essere a fuoco, eh? Questi sono gli adesivi di Natale. Di sicuro non spaghetti. Lotti, non c'è lo stereo qua. Allora, tagliando di partecipazione alle iniziative di Japan Magazine, pronti, partenza, via, e troveremo subito i 5 samurai, i doni, gli addobbi per l'imperatore. Ed ecco i 5 samurai, Samurai Troopers, è ovviamente il titolo originale di questo anime. Andiamo avanti, guardate che belle immagini. Vi ricordo che siamo negli anni 90, non si trovava nulla facilmente di giapponese, la facevano da padroni i fumetti italiani e i fumetti americani in tutte le salse, compresa di mi sono trovato davanti un altro mito, mi sono trovato davanti Peter Ray con il suo Gundam, anche se questo è Gundam Z, comunque noi ci ricordiamo sempre di Peter Ray e del suo Gundam RX-78. Eccoli che ci assalgono e io sono Peter Ray e Gundam l'invincibile. Ed ecco il quiz a premi. Adesso mi sa che non me le ricorderei più le risposte a tutte le domande. Alcune erano molto semplici, altre no, altre assolutamente no. Oh, Tommy la stella dei Giants. Ed ecco che si gioca anche a baseball. Guardate che spettacolo, guardate che sono veramente belle queste riviste. Questi dovrebbero essere i titoli e i riassunti di tutti gli episodi. Anche questa è una cosa che non si trovava assolutamente da nessuna parte. Ti mettevano 4 righe su tribus e canzoni se diciamo l'anime andava in onda sulle reti Fininvest, ti dicevano di che parlava la puntata nel caso che veniva messa sulla cornice in evidenza, e allora c'era scritto di che parlava la puntata, ma in 2 righe, veramente 2 righe. Ed ecco le classifiche, le vostre classifiche, il sorpasso di Nadia. E infatti al primo posto il Mistero della Pietra Azzurra e al secondo posto i Cavalieri dello Zodiaco, terzo posto per È quasi magia Johnny.
Poi al quarto posto, grandiosi, un altro anime che ha fatto la storia, che è Holly e Benji, due fuori classe, Capitan Tsubasa. Al quinto posto un altro cartone animato che io non ho più visto, non lo so, ditemelo voi se l'hanno più trasmesso, che è Tartarughe Ninja alla riscossa. Poi al sesto posto c'era Candy Candy, che diciamo da che veniva trasmesso solo nelle reti private, poi venne trasmesso anche nelle reti Fininvest e Cristina D'Avena ne ricantò anche la sigla. Poi al settimo posto Occhi di Gatto, ottavo posto Cara Dolce Kyoko, nono posto per Kenny Guerriero, decimo posto per Sabrina, ciao, ciao Sabrina, undicesimo Lady Oscar, abbiamo visto prima la rivoluzione francese, dodicesimo posto per Il libro della giungla, tredicesimo Dolce Luna, quattordicesimo Le avventure di Lupin, che sono una marea di episodi, quindicesimo posto Ginger, la principessa del judo. E queste sono, poi ci stanno, vabbè, qui le vostre videocassette a cartoni animati, e poi c'è la fiera del bambù, come vi ho detto, qui si poteva vendere o diciamo scambiare un po' di tutto tramite questi annunci che venivano pubblicati su una rivista che andava in edicola a tiratura nazionale. Ok? Guardiamo i due OAV di Orange Road. Ok, perché oltre alla serie poi sono usciti anche degli original animation video OAV di Orange Road, che sono degli episodi autoconclusivi, magari che duravano anche un'ora o giù di lì, insomma, quindi erano degli episodi un po' più lunghi della durata di un episodio tradizionale, l'OAV, e era autoconclusivo, ok? Quindi diciamo che l'original animation video di una serie anime. Oh Mirko, vabbè, fa niente, grazie di avermi invitato. Saluto Andrea, benvenuto Andrea. A me piace sentire uno che sa tutto dei cartoni che guardavo da piccolo, so tutto. Ne so parecchio perché ne ho visti tanti, ma da qui a sapere tutto non ho mai scritto su una rivista, quindi non sono stato né un editore né diciamo uno che ha partecipato ad una rivista, assolutamente, però diciamo ne so parecchio perché ne ho visti tanti, ci ho passato tanto tempo davanti alla televisione e quindi i vostri disegni, quindi vedete anche questa bellissima scritta Lamu con la mu sdraiata qui, bellissimo. C'è anche Nadia del mistero della pietra azzurra. Andiamo avanti. Le sigle dei cartoni, all'epoca le sigle dei cartoni si potevano avere soltanto acquistando o le compilation su 33 giri o direttamente i 45 giri. Quindi vedete i Cavalieri dello Zodiaco, City Hunter, Gundam Z, ok? Cerco di ricordare il più possibile dei miei anni 80-90. Buon Natale da loro e questi ve li metto un po' più vicini. Leviamo qui la mano, le dita. Leva i diti! Leva i diti! Buon Natale da noi! Ed ecco quelli che facevano parte della redazione di Japan Magazine in quel tempo. Guardate, guardate, buon Natale da noi! E poi la posta del drago. Andiamo avanti. C'era anche il servizio arretrati, ovviamente. Io mi pare che un paio di numeri che avevo perso in edicola li ripresi col servizio arretrati. Vi metto queste altre due bellissime immagini di auguri di Natale e poi nel prossimo numero tutte le tradizioni giapponesi per la festa di Capodanno,
il grande oroscopo del quindi era, era all'inizio del 1992, quindi questo sicuramente era un numero di dicembre 1991, il nuovo anno di Java Magazine, cambiamenti e novità. Quindi sicuramente questo è, tra l'altro c'è scritto quindicinale numero 6, lire 3000. Mettimi a fuoco questa scritta. Oh, no, numero 8. Quindicinale numero 8, lire 3000. Ok. Allora, quindi abbiamo visto questo l'avevamo già visto? No, questo assolutamente no. Bello, vi va di vedere questo? Vi va di vedere questo? Allora andiamo a vedere, questo è il numero 9, quindicinale numero 9, lire 3000, vedete il grande oroscopo del 1992. Allora, vogliamo vedere, io già avendovi fatto vedere quella collezione, come ve lo potete aspettare l'oroscopo? Andiamo avanti. All'interno un buono di lire 10.000 per l'acquisto di una videocassetta. Vedete, questo costava 3.000 lire, però poi ti facevano 10.000 lire di sconto. Se volete lo potete ancora usare, per l'acquisto di una videocassetta. Se avete ancora il videoregistratore, ecco, presentategli questo. Anzi no, all'interno ci deve stare. Guardate, in quarta di copertina, pubblicità di Moto Giovani. A proposito, le quarte di copertina qua non ve l'ho fatte vedere, Guardate, questo era questo volume qua, in quarta di copertina in edicola Auto Giovani e Moto Giovani. Auto Giovani e Moto Giovani. E qua invece che c'era? Ah beh, qua niente, qua verde. Ok, quindi dai, diamo un'occhiata a questo volumetto qui, dai. Certo che ci va la Mu in copertina, certo, cioè la Mu. Tra l'altro adesso hanno fatto il ritorno di la Mu, l'hanno ridisegnata, fatta molto bene, devo dire la verità, perché ovviamente, allora parliamo un attimo di la Mu. Io ho visto i nuovi episodi, li sto anche vedendo ancora adesso, piano piano, che tra l'altro che li traducono, perché a me di vedere la roba sottotitolata mi dà un fastidio, quindi non l'ho mai vista sottotitolata. Invece c'è mia moglie che sta vedendo un sacco di telefilm coreani sottotitolati, perché spesso io pure gli do un'occhiata insieme a lei, sono recitati molto molto bene, gli attori sono molto molto bravi e le storie sono bellissime, quindi lei se li vede sottotitolati. Io mi pare che uno l'ho visto, Avvocata Giù, una cosa del genere, però poi diciamo non riesco a stare dietro sia alle immagini che alle scritte sotto. Quindi io stavo vedendo la Mu piano piano, quello nuovo, piano piano che lo traducevano in italiano e lo ridoppiavano, e ho visto che ovviamente quello vecchio, questo di Lamu, ha anche portato in alta definizione, come vi pare, non si prestava tanto al tempo di oggi, diciamo ai tempi moderni, e quindi questo remake che hanno fatto è fatto molto bene, colori più vividi, più vivaci, è tutta un'altra cosa, insomma, cioè vedere sui televisori quelli nuovi quella serie è tutta un'altra cosa che vedere questa, anche se io con il mio cuore sono affezionato a questa serie, non a questa nuova che è uscita adesso. Ok? Buongiorno Willy, buongiorno, benvenuto da Facebook. Diamo un saluto a Willy che è connesso da Facebook, mentre gli altri sono tutti connessi tramite YouTube. Allora, quindi questa è la copertina e questo è un grande adesivo dedicato ai 5 samurai nella prima pagina. Vediamo in seconda di copertina, ovviamente c'è l'editoriale, il direttore, firmato dal direttore, e poi qui ci sono, ovviamente c'è l'indice di questa rivista. Come vedete erano fatti veramente bene, tutti belli colorati, con le scritte grandi. Qui anche si parla dei Cavalieri dello Zodiaco, l'ho letto qua, i Cavalieri dello Zodiaco. La facevano da padrone questi Cavalieri dello Zodiaco, dentro Japan Magazine. Allora, Capodanno da Samurai, guardate che bello. I doppiatori di Lamu sono rimasti i soliti o sono cambiati? No, sono cambiati, è ovvio, cioè sono cambiati, però devo dire, guarda, un mio modesto parere, bello da vedere,
da vedere la nuova serie di Lamu, bellissima, mi è piaciuta. Mi piace come disegni, mi piace come ambientazione, mi piace come è stato mantenuto il personaggio, anzi tutti i personaggi sono stati mantenuti come erano nella serie originale, quindi voglio dire, tanto di cappello perché hanno fatto un bel lavoro. Tommy, la stella dei Giants, che abbiamo già visto di là. Eccoci qua, una ragazza chiamata Banana. Personaggi made in Japan. Oh, prendi il mondo e vai, prendi il mondo e vai. Bellissimo questo cartone animato, tra l'altro è il cartone animato preferito di mia moglie, prendi il mondo e vai. E qui c'è stata anche la lista dei titoli, questa era un'altra cosa, guardate quanti episodi erano, prendi il mondo e vai. Era una cosa che difficilmente si trovava la lista di tutti i titoli. Grazie, era una piccola curiosità, tanto gli episodi di Lamu li guarderò anche io. Eh sì, guardali, non so se l'hanno finiti di tradurre tutti quanti, io un paio di mesi fa ne avevo visti tipo una ventina, già erano tutti tradotti. Tempo fa cercai l'attrice da cui si ispirarono per ideare Lamu, molto caruccia, ma era ovvio. Sì, si chiama Agnes Lum, infatti il titolo originale della serie di Lamu è Lum, ovviamente Urusei Yatsura, ma il suo nome è Lum. Quindi vabbè, questo già l'avevo fatto vedere. Speciale cartoni Odin. Sì, Fari, la cercai anche io per curiosità. Ah, buongiorno Willy, ci ha raggiunto su YouTube. Benissimo. Oh, e questa siamo arrivati a quello che volevate vedere. Eccoci qua con la Mu. Ve la metto senza riflessi, possibilmente senza riflessi. Una bella art gallery di Lamu. Oh, io sotto, allora vi dico un'altra cosa. Sotto nella descrizione c'è anche il link per seguirmi su un nuovo social tutto italiano che si chiama Waveful. Su Waveful io sto pubblicando centinaia e centinaia di immagini di anime e di fumetti anni 80-90, come Crimi, come Sailor Moon, come I Cavalieri dello Zodiaco, come la Mu. La Mu, addirittura io prima avevo iniziato ogni giorno su TikTok a fare, ovviamente mettendoci un breve, era un breve filmato di una decina di secondi, tra i 10 e i 15 secondi, ci mettevo una bellissima immagine di Lamu e davo il buongiorno su TikTok. Poi ho visto che purtroppo la cosa non piaceva tanto, questo video aveva pochissime visual, allora poi ho smesso, anche perché voi pensate che ci vogliono 2-3 minuti a fare un video, non è così, devi trovare un'immagine adatta, ritagliarla, dargli i giusti effetti, scegliere poi da TikTok, se no te la taglia la musica della, cioè la canzone originale, che poi non si è mai capito chi la canta, c'è pure un gruppo su Facebook che andarono a cercare il cantante originale della sigla di Lamu, ma non si è mai capito al 100% se il cantante fosse realmente quello che è stato trovato oppure no, non ci sono delle prove. Quindi io mi riferisco alla sigla storica. Nel mio destino pace non ce n'è. Oh, oh, le sigle dei cartoni. Nausicaa nella Valle del Vento è un altro capolavoro, ragazzi. Mamma mia, quanto è bello quel. Non so se definirlo un OAV, un lungometraggio, forse il lungometraggio animato è meglio, rende meglio l'idea. Lungometraggio animato Nausicaa nella Valle del Vento è qualcosa di bellissimo. Nausicaa nella Valle del Vento.
Ah, io le so tutte a memoria, le sigle dovreste sapere che io, ecco, guardate, io ho qui, dobbiamo fare sempre lo sfogliamo insieme di questo, perché io sto mettendo insieme tutti i 45 giri che ce l'ho sparsi per tutta casa e devo mettere insieme i 45 giri per poter fare lo sfogliamo insieme di quella rivista. Quiz a premi, io le sigle veramente tutte quante le so, diciamo fino al 95 le so veramente, veramente tutte. Quiz a premi che riguarda anche, se vede Candy Candy, vedete? Questa è sempre Lady Oscar, ma guardate che cioè, è veramente un qualcosa di spettacolare pure queste immagini qua. C'è qualcosa. Oh, e questo è il grande oroscopo del 92, il grande oroscopo, come vedete, Ariete, prima Ariete, poi Toro, ok? No, me lo ricordavo diverso l'oroscopo. Gemelli e Cancro, questo è il grande oroscopo del 1992. Occhi di gatto, e questo è il nome del trio compatto, sono tre sorelle che hanno fatto un patto. Oh oh oh, occhi di gatto, sono tre sorelle che hanno fatto un patto. No, e questo è il nome del trio compatto, sono tre sorelle che hanno fatto un patto. Oh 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 oh, occhi di gatto. Leone, Vergine, vedete? Virgo. Tre sorelle bellissime, sono tre ladre abilissime. Bilancia e Scorpione, ovviamente ci sono i 12 segni dello zodiaco, Sagittario e Capricorno, Aquarius, Acquario, una bella notizia per i videodipendenti, chissà qual era questa bella notizia, non so se è a fuoco, io sto trasmettendo a 720 su un televisore, questo si dovrebbe, mettendo il fermo immagine, si dovrebbe quasi poter leggere, ok? Oh, tornano i cavalieri. Allora, qui ci sono, vedete, questo è preso dai Cavalieri dello Zodiaco. Tartarughe Ninja la riscossa, Kenny Guerriero, chi mai spezzerà le nostre catene, e infatti è ripreso con le catene. Qua ci sono Occhi di gatto. E allora ci andiamo a vedere, vabbè, vediamo i cartoni più seguiti. Qui ancora non si parla neanche di Ranma, che è il cartone animato preferito di mia figlia, Ranma Mezzi. Allora, i cartoni più seguiti erano al primo posto i Cavalieri dello Zodiaco, secondo posto il Mistero della Pietra Azzurra, terzo posto Lady Oscar, quarto mantiene sempre Holly e Benji, due fuori classe, quinto posto Prendi il mondo e vai, sesto posto per Kenny Guerriero, settimo posto per Occhi di gatto, ottavo posto per Quasi Magia Johnny, nono posto per Ciao Sabrina, decimo posto Candy Candy, undicesimo posto Tartaruga Ninja la riscosta, dodicesimo posto Lupin terzo, tredicesimo posto Cara Dolce Kyoko, quattordicesimo posto Dolce Luna e quindicesimo posto Il libro della giungla. Vogliamo sapere quali sono i personaggi più amati, quali erano, no solo, quali erano nel 92? Allora, al primo posto c'era Crystal il Cigno da I Cavalieri dello Zodiaco. Secondo posto c'era Lady Oscar, terzo posto Kenny Guerriero, Kenshiro, quarto posto Pegasus, quinto posto Nadia, sesto posto Sabrina, settimo posto Phoenix dei Cavalieri dello Zodiaco, ottavo posto Mark di Holly e Benji, Mark Landers, nono posto Sabrina di Ciao Sabrina, decimo posto Kyoko di Cara Dolce Kyoko, undicesimo posto Sansone de Il mistero della pietra azzurra, che in origine proprio all'inizio degli episodi era un cattivo Sansone, che poi invece aiuterà la nostra eroina, ok? Poi dodicesimo posto Candy, tredicesimo posto i 5 samurai, tutti e 5, ok? Quattordicesimo posto Ginger, da Ginger la principessa del judo, e quindicesimo posto Devilman. Ma Ranma è qualcosa di spettacolare. Eccola la classifica, quella che vi ho appena letto, non mi sono inventato nulla. Vedete? Al tredicesimo posto i 5 samurai, tutte e 5, vai, tutti insieme. Oh, i vostri disegni, guardate che belli che erano anche, alcuni erano proprio belli di disegni, i vostri disegni, andiamo avanti, colorati pure coi pennarelli, perché all'epoca questo c'era Dolce signora Minù, dolce Minù, oggi cosa c'è?
dolce signora Minù, dolce Minù, tutto strano è. Guardate che ci stanno cioè, troppi ricordi. Io faccio un salto proprio, non riuscii al tempo a vedere tutta la serie di Holly e Benji in TV. Solo pochi anni fa su YouTube scoprì che Mark Landers finì alla Juve, che lo girò in prestito alla Reggiana in Serie C. Sì, vabbè, poi hanno continuato, cioè hanno fatto talmente tanti episodi e sono andati avanti i mondiali, cioè veramente Holly e Benji che si sono divisi, Benji stava in Germania, Oliver che poi andò pure a finire in Brasile, cioè veramente comincia a diventare poi una cosa troppo enorme, capito? Da riuscire a seguire. La fiera del bambù, vendo, compro, cerco, scambio, e la posta del drago. E mi ha dedicato parecchio spazio perché all'epoca l'unico modo per farsi pure conoscere era tramite la pubblicazione di queste mail a cui poi il drago rispondeva, perché c'erano anche delle domande da fare al drago e il drago rispondeva a queste lettere. Oh, i vostri desideri. Ma vedete come erano fatte bene queste fanzine, queste riviste, come le volete chiamare? Oh, e qui c'è un fumetto tutto italiano di Dragon Ball. Best into the ground, Dragon Ball. Oh. Ah no, la sigla di Dragon Ball Z non era questa. Questo è tutto italiano, questo fumetto, Un fumetto tutto italiano, piccola Flo. A me piaceva la sigla originale. Ora siamo su quest'isola, poche le comodità, come in una grande favola. Noi viviamo in libertà, sembra un paradiso l'isola, poche le comodità. L'isola della piccola Flo, ovvero i Robinson, è qualcosa di spettacolare. Io quando vidi il film Lost in Space e loro che si chiamavano Robinson, mi venne parecchio da ricordare la serie animata L'isola della piccola Flo o l'avventura dei Robinson, che praticamente rimasero naufraghi su un'isola deserta. Ok, quindi sì, l'isola della piccola Flo, ricantata da Cristina D'Avena. Bellissime. Se andate sul mio canale TikTok poi le trovate tutte queste sigle, anche se trovate solo un minuto perché sennò TikTok si arrabbia, bisogna pagare i diritti, certo, perché diciamo a Cristina D'Avena non gli bastano già i soldi che ha, che fa con tutti i concerti e ogni volta che fa un disco arriva prima in classifica subito, quindi ne vende tantissime copie perché siamo in tantissimi i fan di Cristina D'Avena e quindi lei quando se ne esce con un nuovo disco fa sempre subito il sold out e quindi uno si trova pure a doverlo riordinare magari il CD. Comunque tutti sti copyright piano piano secondo me deve fare tutto quanto parte come su YouTube e come su Spotify, le visualizzazioni, chi fa e così almeno uno può pubblicare quello che vuole. Qui mi continuano a scrivere, mi continuano ad arrivare messaggi, ma non lo so quello che mi arriva. Allora, poi c'è quest'altro. Questo pure è un numero strano, guardate un po' chi c'è qua. Keanu Reeves. Ah, ma qua invece in quarta di copertina. Ah, qua già ve l'ho fatto vedere, c'era nei modo. Guardate qua, questa è la quarta di copertina, Big, il mensile giovane. Lo trovi nella tua edicola, e questa è Japan Magazine, sempre. Che ore so? 59? Guardate, perché non voglio fare queste live troppo lunghe, troppo. Magari lo spogliamo insieme un altro giorno, però vi voglio far vedere. Vedete, la posta del drago è diventata proprio così, con il drago disegnato, nel giornale del drago. Andiamo avanti, se c'è qualcosa di veramente bello da farvi vedere ve lo faccio vedere, magari lo sfoglio io. Questa è tutta la posta del drago, i protagonisti, vediamo un po'. Ah, vedi, qua già si parlava del videogioco Street Fighter 2, che poi venne fatto anche una serie animata
di Street Fighter 2. Quanta grafica anni 90, ipercolorata e piena di stelline e forme geometriche, bravo. Comunque qua per esempio, ecco, vedete i kanji giapponesi. Street Fighter 2, da cui stavo dicendo, è nata anche una serie animata, Street Fighter 2. Poi caro JM, questa è la posta, caro Japan Magazine. Ah, ecco, finalmente si parla del cartone animato preferito da mia figlia, vedete Ranma, finalmente un numero dedicato ad Akane Tendo, Shampoo, Ryoga Ibiki, Ukyo, vedete? Il padre di Ranma che diventava, Gemma Saotome diventava Panda, ok? Poi c'era Shampoo che diventava un gattino, e qui c'è tutto un articolo su Lady Giorgi, vedete? Bellissime queste pagine, Dragon Ball Z, vedete? Dragon Ball Z, ma senza che vi faccio vedere i fumetti. Questi mi sa che sono originali invece, vedendo la qualità. Questi sono fumetti originali di Dragon Ball Z, perché poi alla fine uscì in edicola, cominciarono a uscire anche i fumetti originali giapponesi, per lo più erano in bianco e nero, perché i fumetti originali giapponesi sono in bianco e nero, se no c'erano questi a colori che erano presi direttamente i fotogrammi dagli anime, quindi erano già a colori, perché i fotogrammi i cartoni animati erano a colori, presi i fotogrammi e messi i fumetti, era fatto il fumetto. Vedete, questi sono proprio presi da, diciamo, dall'anime, sono fotogrammi presi dall'anime e resi in fumetto, ok? Pubblicati su carta. Guardate, questo è un fumetto derivato dall'anime. Oh, e qua c'è addirittura ancora da togliere, questo è un poster dedicato a Dragon Ball, ma io non lo stacco perché sta qui da sempre. Ed ecco le 7 sfere del drago, 3, 3, 6, 1, 7. Sono tutte e 7 le 7 sfere del drago. Al centro la numero 1. Vedete? Che spettacolo! Ce l'avevano messo praticamente tutto un volumetto, ce l'avevano messo dentro. Poi ovviamente questo Japan Magazine era al limite della legalità, molti pensavano che non fosse neanche troppo legale, ma all'epoca, come quando uscirono i primi giochi italianizzati nelle varie riviste per Commodore 64, in edicola, e quindi di dubbia provenienza, gli cambiavano solo il nome e magari traducevano qualche parte, all'epoca con le cartucce, le panel cartridge eccetera, si poteva accedere diciamo, al gioco che risiedeva in memoria in linguaggio macchina, e si poteva procedere a una traduzione, diciamo, abbastanza alla mano in italiano, quindi alcuni giochi venivano parzialmente tradotti, rivenduti con un titolo diverso, senza magari pagare i diritti. Vedete, qui c'era anche una pagina dedicata ai giochi, quindi unire i puntini, colora i puntini, colora gli spazi, c'era anche un facsimile di giochi. Io questo ve l'ho fatto vedere proprio veloce, come un cartone animato. I vostri disegni, che non possono mai mancare, questi li voglio far vedere perché era una rubrica molto bella di Japan Magazine, quello di pubblicare i disegni dei lettori, vedete? E qua c'era il Re Leone, mi pare che era uscito da pochissimo, capolavoro della Disney, preso ovviamente da Kimba, il leone bianco, quindi l'idea presa già da un cartone animato, da una serie anime già esistente da tanti anni, che era Kimba, il leone bianco, re della foresta nera, Kimba. I Flintstones pure, addirittura
Meet the Flintstones. Ecco i Flintstones. Gli antenati con gli adabadu. La fiera del bambù. Yabadabadu. City Hunter. Tan, tan. Quanti ricordi con questi Japan Magazine. Ah, Porco Rosso pure c'è qui, bellissimo, ovviamente insieme a Dragon Ball, Goku sulla sua nuvoletta e anche la storia di Goku ripresa dalla scimmietta. Tom, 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 tom. Monkey, poi ci sarebbe questa che ce l'ho in doppia copia, vedete? Comunque, vabbè. Nadia, no? C'è pure questo, ce l'ho in doppia copia, no? Nadia, il mistero della pietra azzurra, no. Vedete, poi c'è questa che dobbiamo ancora fare. Questa è l'altra copia di quella che abbiamo visto prima. E poi ci sarebbero da dare un'occhiata, diciamo, a un Japan Magazine. Guardate che bella in quarta di copertina, guardate. Cioè, c'è Utena, Kenny Guerriero e Pat Labor. Cioè, ragazzi, è qualcosa di... lo so che Kimber è bellissimo. Questi... Oh, qua c'è pure Pollon, la piccola Pollon. Dea della speranza. Pollon combina guai. Qui c'è un'altra pubblicità alla rivista Big. Io non ce l'ho questa rivista Big, non l'acquistavo, quindi qui ci sono anche le 3 gattine di Occhi di Gatto. Occhi di gatto, oh, oh. Vedete tutti i loghi disegnati anche dai lettori di Japan Magazine. Guardate che ha fatto veramente la storia questa rivista, eh. Poi ve ne farò vedere tante altre. Comunque guardate Utena, la rivoluzionaria. Utena. Guardate. Spettacolo queste riviste, eh. Voglio vedere se c'è qualche altra cosa. Va bene, va bene. Ah, impariamo il giapponese. L'idea di fare un corso di giapponese direttamente su queste riviste. Difficile fare. E qua tutto dedicato a Pollon. Ovviamente le immagini sono di bassa qualità perché all'epoca la qualità era o VHS o addirittura registrate dalle reti Fininvest, eccetera. Quindi queste immagini sono di qualità molto bassa. Era difficile trovare, se voi lo vedete, se la telecamera riesce a mettere a fuoco, guardate la qualità come bassa qui. Se la telecamera riesce a mettere a fuoco si vede tutto puntinato, tutto sfocato, mentre invece c'è un'immagine, no, ecco, questa invece è presa, si vede da qualche rivista, da qualche cosa ed è molto più nitida, molto più a fuoco, diciamo. Ok, classificomania. La mia sigla preferita, primo posto Sailor Moon, secondo posto Ray Art, terzo posto Kenny Guerriero, quarto posto Lupin prima serie, quinto posto Dragon Ball, sesto posto Lady Oscar, settimo posto sono i Cavalieri dello Zodiaco, ottavo posto Pollon, nono posto Gundam e decimo posto Prendi il mondo e vai. Oh, ed ecco un fumetto anime di Lupin III che c'era qui dentro. Guardate che spettacolo, il fumetto anime di Lupin III. Poi dopo basta, vediamo questo, poi dopo ci salutiamo, non vi vorrei togliere un po' troppo tempo con questo tuffo nei ricordi di Japan Magazine. Guardate che spettacolo. Prendi il mondo e vai. Tutti sanno che faccia, chissà chi è, ma che si chiama Lupin. Planetto, planetto. Ed ecco dei poster bellissimi di Ranma ragazzo e di Candy Candy,
firmati JM, Japan Magazine, JM. Yapapà, Asciante, uomo io, donna io, ora sai perché. È quasi magia Johnny e i Cavalieri dello Zodiaco, e questo è Phoenix, il Cavaliere della Fenice. Tra l'altro questo era un poster gigantesco, io ve lo faccio vedere soltanto un pezzettino, ma era un poster veramente grosso. E qua c'è Capitan Harlock, Capitan Harlock, Capitan Harlock, guardate, Kenny Guerriero ovviamente, 4 immagini prese, qui c'è Shin, guardate, e qui c'è Jig, robot d'acciaio, Hiroshi Shiba sulla sua moto. Poi c'è pure Gundam F91, sempre fumetto a cartoni animati, senza che ve li faccio vedere tutti sti fumetti, va bene, saltiamo tutto Gundam F91, l'acquerello, va bene, Pat Labor, un'altra pietra miliare, eccoci qui, Pat Labor, guardate che ce ne sono di nozioni qui, a voglia a riproporre, vabbè, senza che vi faccio vedere tutto, ma saltate qualche pagina, curiosità, tutti in ammollo alle terme, vabbè, il bambù e i bambini e la scuola, vabbè, finita qui la rivista, via. Bellissima, bellissima rivista, Japan Magazine. Allora io devo trovare le altre, adesso mi metterò alla ricerca, in modo che quando uscirà, diciamo, questa rivista, potremmo fare anche un confronto tra il vecchio Japan Magazine, guardate un po' se le metto così, Japan Magazine, comunque c'è un numero, io me lo ricordo benissimo, molto simile a quello che stanno riproponendo, eccoci qua, Japan Magazine, il vecchio e il nuovo Japan Magazine. Guardate che in Giappone vidi dei disegni originali di Lupin, ovviamente dietro teghe di vetro intoccabili. Guarda che allora io non vado, sono andato soltanto una volta a Romix durante il 35esimo anniversario di Crimi Mami, però io posso dire che spesso e volentieri anche qui a Roma e in altre città d'Italia vengono fatte, anche per esempio a Lucca Comics, delle esposizioni con anche i fotogrammi originali dei cartoni sempre messi dietro le teghe, quindi non bisogna andare proprio in Giappone per vedere queste cose, perché si riescono a trovare anche in Italia. Ovviamente bisogna stare molto al passo con, diciamo, con i social e vedere quando ci sono delle fiere dedicate proprio al fumetto giapponese, allora lì anime e fumetti vanno di pari passo e vengono mostrati dei disegni originali o dei fotogrammi addirittura originali. Addirittura ho visto esposti sempre dietro delle teghe dei vinili originali degli anni 60 e 70, dei 45 giri originali giapponesi, quindi cose di non facile reperibilità, diciamo, perché diciamo in Italia già è difficile trovare le cose italiane, figuriamoci quelle in lingua originale. Io ho dei CD, degli OST, Original Soundtrack, che custodiamo un po' gelosamente, anche se tanto il CD oramai non lo sta usando quasi più nessuno, non si trovano più quasi neanche a comprare i lettori CD audio, quasi non si trovano più neanche i lettori DVD, è raro trovare un lettore Blu-ray, sta tutto su internet oramai. E questo un po' mi rattrista, come ho già detto dentro un'altra live, ma rattrista quelli dell'età mia, oppure quelli che la pensano come me, che per me diciamo collezionare è una cosa importantissima, ma un domani che io non ci sarò più, tutta questa roba verrà tranquillamente buttata, perché al giorno d'oggi non si usa più collezionare, perché tanto sta tutto lì su internet, sta tutto lì digitale, quando ti serve lo cerchi e lo trovi. Quindi diciamo che si è perso un po' questa cosa di collezionare CD, DVD, videocassette, o quantomeno anche le cartoline, gli adesivi. Io ogni tanto vi faccio vedere, io ce l'ho sempre qua, questo adesivo, perché mi piace, ce l'ho vicino al computer. Questo è un adesivo, è un adesivo, vedete?
c'è la marca di chi l'ha stampato qua dietro, vedete? Ed è un adesivo di Gig Robot d'acciaio, fatto benissimo tra l'altro, fatto benissimo, è pure abbastanza grande, questa è la mia mano, quindi è abbastanza grande, ed è un adesivo di Gig Robot d'acciaio. Io ho collezionato tutto quello, le audiocassette, ce n'ho 2000 di queste audiocassette, questa vedete è una Philips al cromo, questa è degli anni 70, e niente, ho collezionato pile e pile di CD, vedete? Pile e pile di CD. Guardate, addirittura Candy Candy, Digital Rip, episodi dall'1 al 23, DVD 1, all'epoca era così. Questa è tutta roba anni 90, primissimi anni 2000, ma soprattutto fine anni 90, quando ci scambiavamo, diciamo, tra noi in fumetteria, eccetera, questi DVD, eccetera. Qui che dice? Vediamo un po', no, qua non c'è niente di interessante. Il divo, vabbè, questa è la roba di mia madre. Vabbè, stavo vedendo se c'era qualche altra cosa. Vedete? Quello che io vi dico è tutta realtà. Io sui CD ci scrivevo pure quando venivano masterizzati più o meno. Guardate questo. 29 11 98 sigle MP3 e ancora funziona. Masterizzati su un Boeder. E questo c'è scritto masterizzato su Amiga 500 con GVP A530 turbo, e poi c'è una data, vediamo un po' se la data la riesco a mettere a fuoco, certo, 12/4/97, 12/4/97, vedete? Quindi è tutta roba che ha fatto la storia, almeno dal mio punto di vista, poi per chi viene dopo. Allora, in chiusura di live, io nel ringraziarvi volevo invitarvi a visitare i miei siti internet, che sono www.classe74.it, che è quello principale, dove troverete tantissimi articoli anche in offerta, in vendita poi su Amazon. Il mio non è un e-commerce, il mio è solo un suggerimento di articoli da andare ad acquistare poi un domani su Amazon. C'è un altro sito, starwarsstore.it, che è dedicato al mondo di Star Wars e alla galassia lontana lontana, e lì troverete tutto il merchandising che gira intorno a Star Wars. Non avete idea su Amazon di quanto materiale c'è che riguarda Star Wars. C'è di tutto, quindi non solo magliette, DVD o tazze, che sono il merchandising principale, ma c'è tanto altro che ci gira intorno, anche libri, riviste, c'è tantissimo, action figure, c'è un universo, una galassia veramente di prodotti. www.starwarsstore.it, quindi per i patiti, per gli appassionati della saga di Star Wars e dei cartoni animati, di tutto ciò che ci ha girato intorno, quindi con tutte le serie spin-off, The Mandalorian o Obi-Wan Kenobi, ce ne stanno tante, o anche le serie animate, The Clone Wars, ce ne stanno. Allora, Star Wars, da che era soltanto una trilogia di 3 film, è diventata veramente una cosa enorme, una filosofia, anche quella è diventata. Poi non devo dimenticare ovviamente la mia passione per la musica, quindi c'è renijstore.it, dove troverete tutto ciò che riguarda la musica, quindi amplificatori, casse, giradischi, poi ovviamente un particolare occhio al DJing, quindi ci sono i mixer e ci sono le console per DJ, però ci sono anche, diciamo, i mobiletti dove mettere tutto l'impianto videoludico moderno, che possono essere una Xbox, una PlayStation, un amplificatore 5.1 Dolby Digital, insomma veramente c'è di tutto su renijstore.it. Poi non voglio dimenticare il mondo del vinile.it, dedicato interamente all'altra mia passione, che sono i vinili. Io ho oltre 6.000 vinili, li sto archiviando piano piano, ancora ne compro, infatti se andate a vedere nei miei video, gli ultimi che ho fatto, parecchi sono di vinili che ho acquistato proprio negli ultimi 3-4 mesi, quindi alla fine dell'anno scorso del 2023, all'inizio di quest'anno 2024.
non voglio dimenticare neanche un'altra mia passione che sono i Lego, quindi www.legolando.it. Legolando è dedicato interamente ai set Lego che potete trovare anche su Amazon, ok? E l'ultimo nato che però mi piaceva dedicargli un sito e l'ho fatto è magliettevintage.it, www.magliettevintage.it. Lì troverete piano piano, lo devo rifare quel sito perché lo voglio da una parte migliorare, dall'altra purtroppo ho perso i sorgenti e quindi devo rifarlo da zero. Dovendolo rifare lo cambio un po' e ci voglio mettere veramente i link non dico correttamente organizzate, non dico a tutte ma quasi tutte, sia le magliette che le felpe vintage, quindi dedicate sia ai gruppi rock degli anni 70, 80, 90, ai cartoni animati, ai videogiochi, quindi Pac-Man, Space Invaders, tanti ce ne stanno. Gruppi rock possono essere i Kiss, possono essere i Def Leppard, i Queen, i Pink Floyd, quello che volete, ce ne stanno tantissimi, quindi andate a visitare questi siti perché riflettono quelle che sono le mie passioni. Ok, le mie passioni lo sapete, cartoni animati, retro computing e musica. Ok? Detto questo, Reni Toons vi saluta, sono le ore 12:22, questa live è durata un'ora e 20 circa di pod e creo magliette ogni tanto. Bravo, bravo. Allora, poi semmai me lo dici perché mi fa piacere andare a vedere anche chi le fa, non tanto quelle già fatte su Amazon, ma quelle che sono proprio personalizzate. Allora mi piace parecchio. Quindi Fairy Kingdom, mandami anche se vuoi o su Telegram il link, magari lo vado a vedere anche questo sito, ok? Mi fa molto piacere. Allora, detto questo, io vi lascio con la sigla. Stavo dicendo, sono mezzogiorno e 23, abbiamo fatto un'ora e 22 di live, quindi un minuto meno dell'orario, infatti abbiamo cominciato quasi precisi. Mi stanno arrivando un sacco di messaggi su Telegram che sentite tulin, tulin, tulin. Un saluto da Andrea, e quindi un saluto anche ad Andrea da me e un saluto da Andrea a tutta la chat. Ok, poi vedremo anche, io troverò le altre riviste di Java Magazine, quindi rimanete sempre connessi sul mio canale. Se ancora non l'avete fatto, mettetemi il segui. Io non lo dico mai nelle mie live perché non è una priorità, anche per esempio mettere il like a questo video non è una mia priorità, io li faccio sempre lo stesso. Io vedo che ho 30, 20, 15, 50 visual, io non lo faccio tanto per le visual, lo faccio un po' per lasciare qualcosa di me, diciamo, in internet, per lasciare quelle che sono state le mie passioni dentro internet, capito? Per questo lo faccio, quindi non tanto per le visual, non tanto per i like, non tanto per crescere. Non so neanche se sono arrivato a 400 follower, ma non mi interessa a me tanto i follower, ok? Mi fa piacere se quello che faccio incontra l'interesse di qualcuno, ok? Quindi abbiamo detto che è Reni Toons, un attimino solo che voglio vedere se sì. Allora, quindi ci andiamo a salutare, ok? Io vi saluto 12:24 del 14 febbraio 2024, San Valentino. Di nuovo auguri a tutte le coppie, 14 febbraio 2024. Ciao a tutti, grazie di essere stati con me, ciao!